Clodoveo, che il fato avverso ha spinto a una pugna senza speme. Che pensi, forse, alla tua storia, che t'ha posto re di un popolo impavido e tenace a conquistare terre e onore? Forse ai tuoi sogni d'essere il sire che domina, ordina e dà pace alla contrada. Forse alle tue insegne, dal volto di luna, che domani sventoleranno in tenzone contro agguerriti nemici, tanti come le stelle in cielo. Clodoveo, per te sta a volger l'ora, né più potrà esitare. È il tempo. Più non si indugi! Il nemico, brutale e inflessibile, ha mosso la sua sfida. Ora è qui, alle porte, ovunque devastando, incendiando e massacrando. Chiamate gli uomini, sia muta ogni viltà. Taccian le paure della notte, taccian le streghe del dubbio e del rimpianto. Clodoveo va, non può arrestarsi. Cavalieri, compagni, accorrete, è l'ora. Ognuno s'armi e si impingui di valore, d'animo e coraggio. Cavalieri, amici, che tante fiate m'avete seguito sul campo e che oggi mai deciderete la mia e la vostra sorte, andate a prendere le mie insegne, che la nascente luna s'alzi dal buio. Orbene, che sono questi sgorbi che imbrattano il mio scudo d'arcano color giallastro? Via, via! Non è tempo di scherzi e di misteri! Andate a prendere le mie insegne! Cosa? Anche qui? Ma sembrano fiori! Che arcano è questo? Andate a prendere le mie insegne! Basta! Basta! Le mie insegne! Le mie insegne! Non c'è più tempo. Le squille ci chiamano, attenzione. Prendiamo queste insegne novelle e strane e ci sia propizio il fato. Andiamo! Andiamo. Per la campagna vedo schiera, cavalieri e cavalli armati. Vedo dietro loro un gran numero di fanti avanzare. Vedo assediare castelli, baluardi. Vedo l'esercito sul vallo, tutto intorno è cinto di fossati. E vedo il mio re all'assalto, armato.
armato e senza tema ai suoi infondi ardire gagliardo valore. Ma se ferrate, brandi, elmi di ogni colore, scudi forati, e nella mischia ogni uomo non pensa che ammozzare teste e braccia. Meglio morto che vive sconfitto. Odo gridare all'assalto e odo il nitrire di cavalli sciolti e vedo i morti che attraverso il petto hanno tronconi di lancia. A Monte Gaudio, monte della gioia, 1000 anni fa l'armata franca vinse il suo agone cruciale. I nemici 3 volte più numerosi furono cacciati, schiacciati, respinti, indotti a supplicar pietà. Clodoveo trionfò e fu re della terra Neustria, oggi nomata Francia. Il mio braccio mai è stato più forte. La mia spada mai è stata più acuta. La mia mente mai è stata più ardita. La forza del mio sguardo ha triplicato il valore d'ogni mio guerriero. Ha spazzato via l'orgoglio di tutti i miei nemici. E alla fine la vittoria è giunta. Io ho vinto! Io e questi gigli che mi adornano il trionfo. Gigli, chi siete? Da dove provenite? Forse un dono del destino? Forse un dono degli dèi? Del destino, Clodoveo, mio unico compagno e mio amore, non un dono degli dèi, ma di Dio, dell'unico vero Dio in cui io credo e che per me ti si rivela, affinché in te, Clodoveo, e in tutti i tuoi discendenti si rifletta la forza celeste della fede, della verità e della speranza. Mira i gigli d'oro, mira i fiori divini che segnano la storia e la tua stirpe, mira i fiori della vittoria. Io ho dipinto l'insegna nuova su tutti i tuoi scudi, io ho operato nella notte per il tuo trionfo. Splendan stanotte questi gigli dorati come stelle accese, infiammate lungo il cielo sereno, per noi, per sempre. Gigli d'oro, del sole simbolo di saggezza, coraggio, conforto, costanza nel pugnare, della giustizia che con tutto il suo splendore magnificenza dona ai savi governanti. Gigli di vittoria, profumo di speranza, gigli che il diamante dona alla corte e al popolo affinché la sorte bendata oscilli il pendolo aleatorio verso i colori celesti di onore e di giustizia. Possa il futuro splendor di adamantino sfarzo. I nostri campioni sono il putto Andrea Capozziello, la putta Alessia Rizzati, l'asina Marion Jones con la staffiera Gaia Dati, il cavallo Bonantonio da Clodia col cavaliere Andrea Chessa, detto Nappa II,
Diamante! Diamante!